Umela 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 Giardino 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 Insegnante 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 Formica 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 Mucca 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 Maiale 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 Conservare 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 Orso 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 Topo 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 Leone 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 Mela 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 formica mucca maiale conservare orso topo leone volpe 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 gatto gatto coniglio coniglio rana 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 cavallo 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 arrabbiato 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 cane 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 orologio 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 Porta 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 Aula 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 Volpe Volpe Gatto Gatto Coniglio Rana Rana Cavallo Arrabbiato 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 Cane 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 Orologio Orologio Porta Porta Aula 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 Sedia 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 Parimento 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 Lezione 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 Libro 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 Amico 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 Alunno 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 Gesso Gesso Fiore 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 corpo corpo sedia sedia pavimento pavimento lezione lezione libro libro amico amico allunno allunno scrivania scrivania gesso gesso fiore fiore corpo corpo braccio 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 viso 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 orecchio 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 occhio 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 Naso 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 Mocca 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 Piede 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 Collo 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 Cibo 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 Pollo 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 Braccio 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 Viso Viso Orecchio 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 Occhio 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 Naso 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 Bocca Mocca Bocca Mocchio Piede piede collo collo cibo cibo pollo pollo pesce manzo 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 uovo uovo patata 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 caramella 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 riso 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 zucchero marmellata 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 acqua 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 pesce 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 manzo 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 pane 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 uovo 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 Riso Zucchero Zucchero Marmellata Marmellata Acqua Acqua Latte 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 Spiacente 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 Marrone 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 Conoscere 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 Partire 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 Raccontare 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 ascolta venire venire latte spiacente marrone marrone conoscere conoscere vedere partire partire raccontare raccontare bella bella ascolta ascolta venire venire stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi aiuto aiuto dire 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 autunno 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 sedersi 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 chiamata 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 guarda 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 friggere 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 condizioni rendere avere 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi Aiuto Aiuto Dire Dire Autunno Autunno Sedersi Chiamata Chiamata Guarda Guarda Friggere Friggere Rendere Rendere Avere Avere Gamba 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 Acquistare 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 infornare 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 dado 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 volere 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 bollire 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 correre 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 giocare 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 taglio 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 piangere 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 gamba gamba acquistare Acquistare Infornare Infornare Dado Dado Volere Volere Bollire Bollire Correre Correre Giocare Giocare Taglio Taglio Piangere Piangere Saltare Saltare Cantare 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 grazie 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 indossare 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 aspettare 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 catturare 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 nuvoloso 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 danza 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 lavaggio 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 fermare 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 saltare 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 cantare cantare grazie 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 indossare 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 aspettare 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 Lavaggio Lavaggio Fermare Fermare Disegnare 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 Camminare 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 Notare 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 Dopo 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 Giù Giù Morire. Morire. Volare. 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 Viola. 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 Di. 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 Disegnare. Disegnare. Camminare. Camminare. Notare. Notare. Dopo. Dopo. Giù. Giù. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Morire. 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 Volare. Volare. Viola. Viola. Di. Di. Presto. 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 Cravatta. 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 Su. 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 Sopra. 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 Piace. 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 molto freddo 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 grande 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 asciutto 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 presto presto cravatta cravatta su su sopra sopra piace piace vivere vivere molto molto freddo freddo grande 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 asciutto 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 bene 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 ancora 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 presente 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 Sporco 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 Piccolo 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 Veloce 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 Male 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 Solo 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 Adesso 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 Punito Pulito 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 Bene Bene Ancora Ancora Presente Presente Sporco Sporco Piccolo Piccolo Veloce Veloce Male Male Solo Solo Adesso Adesso Pulito Pulito Nel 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 Triste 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 Dolce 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 Facile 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 Corto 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 Alto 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 Restare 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 Difficile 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 Giovane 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 Mossa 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 Nel Nel Triste Triste Dolce Dolce Facile Facile Corto Corto Alto Alto Restare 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 Difficile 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 Mossa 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 Lungo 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 Lento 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 Giallo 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 Caldo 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 Vecchio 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 Verde. Nero. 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 Grigio. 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 Blu. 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 Lungo. Lungo. Lento. Lento. Giallo. Giallo. Povero. Povero. Caldo. Caldo. Vecchio. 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 Verde. Verde. Nero. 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 Mario. Scamade. Dino. Ciccina. sociale a bni. Grigio. colore colore animale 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 capra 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 il petto il petto il petto il petto elefante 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 serpente delfino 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 hamlethara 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 bagnato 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 basso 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 colore colore animale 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 capra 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 il petto il petto elefante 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 l'uomo il petto l'uomo basso l'uomo basso spalla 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 dente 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 ginocchio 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 gomito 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 dito del piede dito del piede pollice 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 indietro stomaco stomaco dentista medico medico spalla dente dente ginocchio ginocchio gomito gomito dito del piede dito del piede pollice pollice indietro indietro stomaco stomaco dentista dentista medico medico infermiera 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 Poliziotto Pompiere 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 Lavoro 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 Famiglia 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 Nonno Nonna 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 Genitori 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 Madre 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 Infermiera Infermiera Poliziotto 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 famiglia nonno nonno nonna genitori genitori madre padre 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 zia figlie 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 terquino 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 astuccio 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 borsa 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 forbici forbici matita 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 o asty d gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare padre padre zio zio zia zia figlie figlie tacchino tacchino astuccio astuccio borsa borsa forbici forbici matita matita gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare righello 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 colla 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 prima colazione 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 cena cucina cucina piatto piatto forchetta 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 coltello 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 verdura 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 pepe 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 righello righello colla prima colazione prima colazione cena cena cucina cucina piatto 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 forchetta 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 coltello coltello cazzo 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 maiale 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 Sandwich Abiti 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 Cappello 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 Stivali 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 Gonna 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 Giacca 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 Camicia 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 Pantaloni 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 Scarpe Scarpe Maiale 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 Sandwich Sandwich Pace Cis Abbiti abiti cappello cappello stivali stivali gonna gonna giacca giacca camicia pantaloni pantaloni scarpe scarpe costoso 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 calzini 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 calcio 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 port punto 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 chiedere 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 leggere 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 provare provare costoso costoso calzini calzini calcio calcio bicicletta bicicletta pallavolo pallavolo gisport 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 leggere provare provare cucinare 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 capire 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 scrivi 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 pensare parlare parlare squillare riempire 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 lode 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 modificare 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 cucinare cucinare capire capire scrivi scrivi pensare pensare parlare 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 squillare squillare riempire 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 lode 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 bere insegnare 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 contare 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 bisogno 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 dare risposta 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 imparare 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 finire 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 mangiare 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 riposo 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 bere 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 insegnare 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 contare contare bisogno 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 dare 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 risposta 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 mangiare riposo riposo pagare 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 studia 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 uso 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 tritare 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 ottenere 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 trova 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 interruttore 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 crescere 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 dipingere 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 prendere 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 Pagare Pagare Studia Studia Uso Uso Tritare Ottenere Trova Interruttore Crescere Crescere Dipingere Dipingere Prendere Prendere Speranza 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 Turno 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 Spingere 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 Seguire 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 Dormire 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 Odiare Dormire Odiare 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 Scusa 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 Sognare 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 turno spingere seguire preoccupazione preoccupazione dormire odiare scusa sognare sognare vendere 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 prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Grido. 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 Amore. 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 Godere. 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 Tirare. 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 Guidare. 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 Uccidere. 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 Spazzola. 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 Perdere Vendere Vendere Prendere in prestito Grido Grido Amore Amore Godere Godere Tirare Tirare Guidare Guidare Uccidere Uccidere Spazzola Spazzola Perdere Perdere O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere Invitare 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 Raccogliere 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata trasportare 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 passaggio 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 ventoso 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 posta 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 brutto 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 ridere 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 rompere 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 invitare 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 raccogliere raccogliere riuscografo dai un'occhiata riuscografia dai un'occhiata riusciliare dai un'occhiata riuscita cazzo riuscita riuscita e porta ortho ventoso posta posta brutto ridere soffio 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 visita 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 mettere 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 tenere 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 inviare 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 Aquila Aspro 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 Dispessore Attraverso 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 Malato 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 Soffio Soffio Visita Visita Mettere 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 Tenere Tenere Inviare Inviare Aquila Aquila Aspro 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 Dispessore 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 Attraverso Attraverso Malato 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 Assetato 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 Arretrato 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 Presto Barbiere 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 In giro Forte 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 Dietro a Dietro a Dietro a Destra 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 Assetato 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 Debole Presto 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 Barbiere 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 In giro In giro In giro Forte Forte Abbiere Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Magro Magro Affamato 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 A Buon mercato A Buon mercato A Buon mercato A Buon Mercato fumo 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 appena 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 buco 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 serratura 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 insieme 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 romanzo romanzo prima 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 magro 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 affamato affamato a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato fumo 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 buon mercato buon mercato buon mercato buon mercato ma tettardo buon mercato Prima Assente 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Vittoria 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 Fortuna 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 Passo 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 Punto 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 Coppia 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 Umano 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 Farfalla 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 Torre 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 Farfalla Punto Coppia Coppia Umano Umano Farfalla Torre Torre Sposare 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 Contro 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 Ponte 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 Tesoro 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 Vivo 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 Viaggio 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 Selvaggio Selvaggio Pisello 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 Segreto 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 Chiaro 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 Ponte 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 Tesoro tesoro vivo vivo viaggio viaggio selvaggio selvaggio pisello pisello segreto segreto chiaro chiaro caccia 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 menzogna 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 orgoglio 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 bomba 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 pasto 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 gioia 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 capo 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 messaggio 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 colpire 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 Sangue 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 Caccia Caccia Menzogna Menzogna Orgoglio Orgoglio Bomba Bomba Pasto Pasto Gioia Gioia Capo Capo Messaggio Messaggio Colpire Colpire Sangue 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 Moneta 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 Palestra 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 Enorme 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 Palco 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 Scenico Palco Scenico Palco Scenico Costa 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 Muscola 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 Programma Fresco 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 Moneta Moneta Palestra Palestra Enorme Enorme Prigione Palcoscenico Palcoscenico Votazione Votazione Costa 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 Muscolo Muscolo Programma Programma Fresco Fresco Eroi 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 Memoria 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 Valle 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 Immagine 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 Paura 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 Foresta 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 Esame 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 Fabbrica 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 Semmina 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 Eroe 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 Guardia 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 Memoria Memoria Valle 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 Immagini Valle Immagini Medica in Foresta Esame Esame Fabbrica Fabbrica Femmina Femmina Zangziara Pazzo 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 Aquilone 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 Osso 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 Contanti Ciotola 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 Penne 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 Tartaruga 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 Coraggioso Coraggioso Pregare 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 Zanzara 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 Pazzo Pazzo Questo Pregare Acquilone Aquilone Osso Osso Contanti Contanti Ciotola Ciotola Pelle Pelle Tartaruga Tartaruga Coraggioso Coraggioso Pregare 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 Grazie a tutti.